Aveva la gonna sgualcita e i tacchi consumati dalla vita. Aveva il corpo fasciato da una benda umida e resisteva al freddo pungente di quella sera. Foglie bagnate di fango morivano sulla sua pelle livida. Aveva i capelli arruffati e gli occhi frantumati da spilli in granelli di sale. Colavano giù a rigarle il volto deforme, schiavo di impronte corpulenti d'ira, su di un rimmel sbiadito di illusioni. Aveva mani delicate che non avevano più accarezzato se non per l'odio e il rancore d'essere stata donna in un errore della vita. Solchi profondi e lesioni permanenti nei quali si adagiavano spenti i sogni. Ventre striato di graffi animaleschi, implorava ansimante, asfissiato da una stretta morsa di disgustosa virilità. Aveva cercato quell'amore negli insulti, negli schiaffi, negli sputi, nelle umiliazioni, nelle ingiurie e nei tradimenti, ma non si era mai accorta d'avere ancora un posto in prima fila nel teatro della vita. Bastò un cenno a voler occupare quella sedia che la portò ad essere ancora una volta bersaglio di un narcisismo autoritario, di una violenza inaudita. Aveva chiuso gli occhi al suono acuto di uno schiaffo. Amava le parole, ma non sentì più le stesse valutarle il cuore. Ma sangue che oltraggiava il suo candore. Dormiva. E fu allora che pensò d'essere stata vittima indifesa di un orrore. Donna che non udiva più il suo nome, era un cimelio e su di esso fu deposto un fiore. Donna che non seppe più fare l'amore.